l'anima della siepe è qui. Il tocco rosso, C'è l'anima della siepe qui. anziché fare la figura del pesce. Però qua a casa abbiamo risolto, già che c'è non ci mettere più nulla e già buono. Dopo, aggiungeremo delle nostre cose. Piatto preferito? Spaghetti col pomodoro, Ingrediente preferito? olio extravergine d'oliva, Ingrediente detestato? non ne ho Non ti piace pulire? i piatti. Allergico a? Allergico a nulla, Spaghetti con, l'hai già detto, risotto con. con i gamberi, L'utensile indispensabile. coltelli, Nel frigo tuo non manca mai? le uova, Un maestro. maestro, ma Aimo Moroni, Città del cuore. la Puglia, Molfetta. Molfetta e Milano. Très gentile. Merci. Questa è cucina. Quando io dico cucinare, la cucina è stare insieme, ok? Cucinare insieme, questa è quello che piace per me,